Amici di MyDireWeb, ma soprattutto amiche di MyDireWeb, come è bello il calcio inglese, guardate c'è gente addirittura che si va a sposare col prete per nulla tifoso del certo Ma dove consumano? Negli spogliatoi? Entrambi col prete tra l'altro Guarda qui hanno consumato È di una certa bellezza Guardate cosa succede di tutto E alla fine? E alla fine uno ci mette la gambuccia, non si sa chi sia Rufus, quello nero Rufus e Chakakanna, tutti e due hanno segnato E questo? È il tifoso che esulta con la sua mascottina Ma guardate quest'uomo Si tratta di Whelan E autogol Che fa felice, grandi e piccini avversari È un autogol di una certa bellezza, perché non è facile da lì tirare questa cambogia sotto la trama Ha finto l'Italia poi Scusarsi, ma attenzione a Silvigno, difersore brasiliano L'ha preso in Brasile l'Arsenal, ha detto prendiamo questo bel fluidificantone E autogol anche questo? Sì, perché hanno dimenticato di lui che lui deve girarsi all'altra parte per giocare in Inghilterra E dall'altra parte c'era Vivas, quello che ha appena preso l'Inghilterra Ha fatto un autogol simile, ma noi oggi vediamo l'ottimo intanto Seaman che non riesce a prendere il pallone Ben Gersi fruga il naso ed eccolo qua, il teppista di periferia Erickson non sa come sostituirlo, allora ha visto altri portieri inglesi, questo è Flowers Eh sì, che non è male eh No no, infatti se non tenesse un bagno di fiori in mano, vedete Erickson dice no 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 Erickson sa già chi è il futuro, no no no, il calcio inglese Certo c'è Weaver Il Porta vuole Weaver Il Weaver è forte eh Il Porta vuole Weaver è forte eh A me può capitare adesso è che... Certo è l'ottantatresima, la squadra è retrocessa per colpa di questo gol Ma vorremmo vedere un'altra? Vediamo, questo è suo zio Il Porta c'è sempre lui, alleggerimento Vai Weaver È palla in bag Vai Weaver È palla in bag Palla in Weaver Ma no Ma vai a cagare Weaver Ma c'è Erickson Guardate Dublin Che almeno non risulta però Però glieli dai faccia Per Psalm La squadra di Chi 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 Chi